Ma che fa, scusa, come io stai fatto così? Eh, non lo faccio, non lo faccio così, po'. Perché o stai a prendere i furini. Stai a camminare o stai a guardare? Stai a camminare, stai a prendere i furini. Ci stai a che cosa mi sa la via, che lo faccio a prendere sotto. No, Marti, c'è già tutto il film. Eh, Marti, questa buona. Eh, se ti raccontava. Io lo voglio vedere. Senti lei. Vengo io. Senti lei. Ah, madonna, io...